buonasera, benvenuti qui al Pala Tarquini, partita valida per la Serie A2 femminile di calcio a 5. Si sfideranno questa sera Virtus Ciampino contro BRC 1996. Padroni di casa che si schierano con la maglia nera, mentre gli ospiti in maglia bianca e pantaloncini blu. Tanto parte anche l'inno. Tutto pronto? Si attende solo il fischio del direttore di gara. Ultimi preparativi. Parte questo match. È in favore del Ciampino. Palla appoggiata per Verrelli. Spazi stretti. Difficoltà in questo momento per la formazione del Ciampino a trovare uno spiraglio giusto per poter bucare la difesa ospite. Le squadre insomma che si stanno ancora studiando. Sulla sinistra adesso trova l'imbucata la numero 13 che si presenta tu per tu con il portiere, ma c'è la gran risposta dell'estremo difensore del BRC. Prima occasione al secondo minuto con Segarelli. Prova subito l'offensiva intanto Fursi, lo fa sulla sinistra adesso per la nuova entrata numero 10, 100 la tiro e arriva la rete del vantaggio. Conclusione non pulitissima ma efficace. Si sblocca quindi il punteggio al 10° minuto, 1-0 per la Virtus Ciampino. Lo fa con il capitano. Nainggolan intanto, bella palla sulla sinistra per Carnevali, tiro, risponde il portiere, ancora 1-0. Calcio di punizione pericoloso per la Virtus, posizione ottima per provare la battuta che lo farà direttamente Carullo in porta. 18° minuto, intanto invece no, uno schema ancora per Centola che non colpisce bene questa volta, poteva trovare la doppietta personale. 8 al termine della prima frazione, calcio di punizione questa volta pericoloso per la BRC. Nainggolan alla battuta, prova direttamente lei, non è uno schema, palla che rimane lì, di punta arriva il gol del pareggio della numero 19 Capponi. Si torna quindi in parità, bello schema sul calcio piazzato. Capponi, torna ancora da Nainggolan, solita battuta alta per Marzi, bellissimo colpo di testa ma ottima anche la risposta di Asaro. Palla scodellata fuori, prova la battuta al volo, Segarelli, palla fuori, ottimo il gesto tecnico, di poco fuori. Prende un calcio Fursi, non fa una piega, palla in attacco per Carnevali che è rientrata adesso e per poco subito non battezza con la rete del 2-1. Finisce intanto la prima frazione del gioco, punteggio solo 1-1. Bellissima partita, molto vivace. Tutto pronto per ripartire. Parte il secondo tempo. La giocata intanto della numero 55 Nainggolan, vicinissima al vantaggio BRC. Ottima l'incursione. Pallone ancora riconquistato sempre da Nainggolan. Subisce il ritorno di Fursi. Regolare secondo l'arbitro. Verrelli intanto taglia il campo ancora. Ottimo serve Alvino. Ottimi movimenti da parte del Ciampino. Riescono a liberare gli spazi. Ottimo il numero 2. Palla per la numero 5 che tira il tiro. Una puntata sotto al 7, torna avanti il Ciampino, lo fa con Fursi. Pisello ancora. Palla che arriva in qualche modo a Fursi, vince il contrasto sulla sinistra per Di Ventura, palla al Pisello, traversa per il Ciampino, pallone ancora libero, è buono alla fine Nainggolan, chiude lei in angolo, sempre più pericoloso il Ciampino che ha provato a chiudere il match. Torna adesso a farsi vedere in attacco il BRC, bella girata di Marzi
attentissima ancora Taccaliti. Capponi prende ancora in piano Centola che sta riconquistando tantissimi palloni, serve di Ventura sulla destra, pallone su quest'altra parte dove arriva Segarelli che approfitta di un'uscita non perfetta di Biagi e adesso può allungare il Ciampino 3-1 quando mancano 5 minuti alla fine della partita. Segarelli, bella palla per Centola che si trova tu per tu con Biagi, questa volta il numero 1 è bravissima a fermare il capitano del Ciampino. Bella giocata, non si capiscono com'è Carullo, forse che non la prende del tutto bene. Palla per Nainggolan, intanto sulla sinistra, controlla la sfera, pallone in mezzo per Pier Simoni che non riesce nel tap-in. Nainggolan sulla sinistra, bucata intanto per Marzi, era incredibilmente riuscito a scappare a pisello ma non trova l'impatto con il pallone. Sarebbe stato davvero il match point da parte del Ciampino che comunque ha sempre 2 gol di vantaggio. Bottone intanto 35 secondi, chiusa molto bene il Ciampino, ci prova tutto adesso il BRC, Carnevale in mezzo, guadagna l'ennesimo corner. Ultimi 15 secondi, la palla giustamente mandata più in avanti possibile dove Segarelli tenta di superare il Bottone che è bravissimo anche in versione portiere, palla per Marzi, questa volta per Carnevale, per Nainggolan, tenta la battuta, chiude la difesa, il tempo scorre via, 3 secondi, ultimi attimi di questo bellissimo match, finisce qui, vince il Ciampino 3-1, un match bellissimo. Da Live Bomber è tutto.